E via, ci buttiamo direttamente in macchina e arriviamo alla fase finale E tutti quanti il lobby, tutti quanti il lobby Ah, andiamo qua, andiamo qua Crazy, pronto? Ah, perfetto, sì sì Ah, l'arena no, l'arena no Andiamo là, andiamo là Cioè, immagino sia i pinnacoli pendenti, quindi questo Sì, sì, pende poco, pende poco, però pende poco Perfetto Andiamo, regà, facciamo chiedere che comando E la madonna! C'è un po' di gente, eh? Vabbè, poca, dai, dai, poca, poca gente Crazy, ti preoccupa, prendi un'arma e fagli vedere Chi è che comanda, dai Aiuto, regà Aiuto, regà, aiuto, regà Pezzare ancora uno Aiuto Ok Do sta? Eccolo qua da me Sta avendo? A terra, a terra E' a terra Eh, ma mua, sta arrivando altro Eh sì, ho visto spararmi Tango, tango, ti è il cilino Grazie Venti, vendevi meglio Chi è paduto, chi è paduto Io non ho ancora un'arma Come non ho ancora un'arma? Aspetta, ti ero alcuna, dietro Adesso, adesso ce l'ho Adesso ce l'ho Che sta a fare la cavallo pazzo, là in mezzo? Ma come so Cavallo pazzo, c'è qualcuno qua? C'è qualcuno qui? C'è qualcuno Sì, c'è uno qua con un veicolo Aia Oh, chi ho là, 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 là Creccato quello da Mati Esatto Sto avendo uno Ok E' distrutto quello A terra uno? Fuori dalle panni Sono gli anni sui amici Sono gli anni sui amici Ma non c'è niente questo Ma sono rimasti due Sono sopra, sono sopra, sono sopra Sono i due Non ho munizione, zioletta Manco io, c'ho munizioni piccole Mi servirebbe Cioè, colpi piccoli, fanci Io sì, ce ne ho Vieni, vieni Oh, cazzo Dammi qualcosa, dammi qualcosa 65 blu Bravissimo, bravissimo Ma che risi? Oh, c'è uno qua tanti Eh, un, due camperate lì One shot a terra Ho più occhio E' rimasto uno Oh, da sopra, sopra, sopra Ok, da sopra, da sopra, dov'è che ha? Ancora sopra, ancora sopra Eccolo così, provi lui E' pazzo, è pazzo E' uno qua con la macchina Oh Oh, che gli sparo Oh, sì E' il cactus Intento che siamo divisi, muo E' niente Eh, t'ho detto, siamo divisi Attento, tu gli sei andato A spaduà Non sei spatolato Gli vogliono stare calmi e tranquilli Anche perché qua non c'ho cure, quindi Ah, c'è uno contro uno Ma che no? Quasi Che fa? A chiudere le porte Poi tutta sta musica pura Sì, se capisce niente Dobbiamo stare calmi Dobbiamo stare calmi Lì c'era un bibitone prima Un bibitonzio? Se se l'è succhiata Eh, sì, si era sicuramente bevuto tutto Facciamo stealth, piano piano Ho due colpi Vedete se è girata visuale Qua è tutto il tetto Faccia pure una benda Una benda Ci vuole Ti hanno visto, ti hanno visto Via, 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 via Scappa, scappa Vabbè, ma erano a botte Il problema è che attirano gli altri Eh, sì Eh, la mia messa che è andata Ma dove stai, dove stai? Eh, sopra, sopra Non so neanche come ci si va Non c'è grado 1-0 Vai, vai Prendo quella di crazy Ma come è potibile Non è cascata Come diamine è potibile Eh, un bel bibitone Che diamine Per poco Per poco Oh Come osano Come osano Ok, ha lasciato verde Ma che fa? Ah, magari pensa Dice Oh, vado a rianimate qua Che c'è quello in macchina Che dici? Se ne sarà accorto, raga Ma sì Ti conviene cambiare macchina Secondo me Direi di sì Che li vogliete Togliete tutti Non li vogliete Che fa qui su? Oh Hey Che ti avvii succede? Ma qui è sta roba Ma sta dentro sta? Non c'è dentro No, no No, no No, no Sì solo Sì solo Vai, vai Sta là, sta là Cavalli Sta là Il cavallo pazzo Quello là Toria È meglio quando C'hai La mitragliatrice In una macchina Da due Perché switchi subito Il posto La cosa migliore È quella là Speriamo bene Speriamo bene Prima eravamo Alla stessa partita Ai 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 Beh Top 50 Lo considero un successo Dici? Come stavo andando Chi si è prevedito? Ragazzi Ho BB Tonzio Venite qua Tutte e due Tu stai? Sto qua Sto qua sotto Facciamoci questo Venga Venga E andiamo Dai Siamo super Chi è? Che se è una moglie Una moglie C'è sta quello col pugno Andiamo là Io non ci sono Ok Noi stiamo scappando Stiamo scappando Come si imposta il codice creatore? Nello shop C'è un tasto specifico E supporta un creatore Se chiama così E basta che scrivi Lezgoski Tutto Tutto attaccato Eccolo lì Eccolo là Ops Andiamo in macchina Andiamo in macchina Ok Sono pronto a spadolarli Sono pronto a spadolarli Ok Stai ripassata Poco passa la tempesta Sbrigati Sbrigati Oh i guanti Dovrebbe essere la deagle mitica Ah no No la deagle si E sto colore qua Il DMR lì Tra cagata Che è questo Balestra Che ne so Oh Sai che sto Adango un po' che mi chissà fa Era finita l'effetto Ma come si cambia Mamma mia che schifo E proviamo questa balestra Proviamo subito una kill vittoria con la balestra Vinco con la balestra La nuova season di fotter E' così che si fa Ciao Factor Già mi immagino Già mi immagino Ma Ma io Lo spamone L'hanno tolto Regà Sì hanno messo il combat Però Hanno messo il combat No Sono matti Hanno dato lo spamone Sono letteralmente pazzi Io usavo solo quello Sono matti Oltre a quello nuovo Insomma Il combat si gode Dai Lo spamone Lo spamone Resterà sempre il mio cuore Si spamma Si spamma Lo puoi prendere sfidando Oscar A campi candidi Lo spamone Dice Chiera Chiera Bella skip Ben trovato Ed è mitico Molto bene Molto bene Si questa è musica per le mie orecchie Chiera Musica per le mie orecchie No lo sapevo Campi candidi Toccando a campi candidi poi Andiamo a aspettare quelli che arrivano da fuori safe I medaglioni Si infatti quello che ci conviene fa E' proprio quello che ha detto Crazy Andare in safe Io non ho capito Se però lo può fare Solo un giocatore a partita O Oh bello Se puoi far più volte Terra Terra 1 raga Botazzi Questi botazzi Chi sono botazzi Stanno qua fermi Sono botazzi Sono botazzi Sono tutti i botazzi Sono tutti i botazzi Avuti avuti Bottazzi Sono bottazzi Ammazza quanti i botazzi Allora Mancano quelli che devono arrivare da fuori safe Altri botazzi Quattro versus tre E qua c'è gente Ahia Eh sono gli ultimi raga Ok uno ha fatto tanti danni raga Tanti danni scudo però Andiamo in safe Andiamo in safe Sei sicuro? Cosa? Occhio marino L'hai visto lì a sinistra? Bello quello Occhio Occhio C'è un altro E c'è uno da me C'è uno da me Dietro Quello 95 Quello 95 Non morire marino A terra A posto Medaglione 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 Ok sta a ripartire E qua è qua l'ho visto L'ho visto Dove è dove è Togliti bot Bottazzo Togliti Togliti ho detto Togliti ho detto Vabbè è bianco è one shot A chi state sparando? Io a nessuno Dove che è? Giù di sotto Muore per la safe Ma balda pazzo Che vuole? Aio Mi ha fatto un favore Mi ha fatto andare Let's go Sì è così Se ne voleva scappare Stavo scappando Io avevo una bella La digola Ma cos'è la digola Ma che cos'è la digola In mani buone Turudu Ha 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 Ma che cos'è la digola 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 Ma che cos'è la digola